Ciao a tutti, io sono Luca e questo video è per quelle persone che stanno imparando l'italiano. Più precisamente, questo video è pensato per quelle fantastiche persone che capiscono l'italiano ma vorrebbero imparare nuove parole, nuove espressioni italiane. Se sei una di queste, mi raccomando, iscriviti al canale perché su questo canale pubblico regolarmente delle lezioni di italiano su vari aspetti della lingua e della grammatica italiana. Di solito nelle mie lezioni parlo di cose che non vengono spiegate ai corsi di italiano, quindi se vuoi imparare nuove parole, nuove espressioni, il mio consiglio è quello di iscriverti al canale. Detto ciò, in questa lezione volevo parlare di alcune parole ed espressioni italiane collegate a questi due oggetti. In altre parole, volevo prendere questi due oggetti come punto di partenza per spiegare alcune espressioni e alcune parole. Vabbè, allora, innanzitutto questi oggetti li avrete sicuramente riconosciuti, questo è un dentifricio e questo è uno spazzolino. Quindi il dentifricio, lo spazzolino. Allora, innanzitutto la prima cosa che si può dire su queste due parole è che in un caso, vabbè, si usa il, quindi il dentifricio, nell'altro si usa lo spazzolino. Si usa lo perché la pronuncia è più scorrevole. Ma questa cosa probabilmente, anzi quasi sicuramente, la sapevate già. Comunque sia, iniziamo da questo oggetto che è più semplice. Allora, io l'ho chiamato dentifricio. Propriamente questo è un tubetto di dentifricio. Quindi, per indicare questo tipo di contenitore usiamo la parola tubetto. Quindi singolare tubetto, plurale tubetti. E fate attenzione che questa parola ha due T. Quindi io dico tubetto, c'è una doppia T. Non dico tubeto, dico tubetto. La parola tubetto indica questo tipo di contenitore. Qui ho altri esempi di tubetti. Questo è un tubetto di maionese, mentre invece questo è tubetto di una pomata. Nel caso specifico questa è una pomata antidolorifica. Che cos'è una pomata antidolorifica? È una crema che si spalma sulla pelle per alleviare il dolore, cioè per rendere il dolore meno forte. Come dicevo, in termini tecnici, questo è un tubetto di dentifricio, tutti dicono semplicemente il dentifricio. Questo è il tubetto vero e proprio, questo è il tappo. Se io faccio così, cosa ho fatto? Ho tolto il tappo, quindi uso il verbo togliere. Ho tolto il tappo. Il verbo togliere è piuttosto particolare perché al presente fa io tolgo, al passato fa io ho tolto. Qual è il contrario di togliere il tappo? È mettere il tappo. Che cosa ho fatto? Ho messo il tappo al dentifricio. Vabbè, ma per par condicio vi faccio vedere anche un altro dentifricio, cioè un dentifricio di un'altra marca, altrimenti se no sembra che sto sponsorizzando questa marca. Questa è una nota marca di dentifrici, un'altra nota marca di dentifrici. Nello specifico questo è il tubetto, questa è una scatola, quindi questo contenitore è un tubetto, questa è una scatola. Dentro questa scatola ovviamente sorpresa, sorpresa, c'è un tubetto. Quindi questi sono due tubetti di dentifricio. Che cosa ho in mano? In mano ho due tubetti di dentifricio, oppure ho due dentifrici. Allora, diciamo che dentifricio è il nome della sostanza, la sostanza che viene usata per lavarsi i denti. Se proprio vogliamo essere più precisi, dobbiamo dire che questi sono due tubetti di dentifricio. La parola tubetto è piuttosto particolare perché sembra il diminutivo della parola tubo. Effettivamente in italiano esiste anche la parola tubo. Il tubo sapete che cos'è. Ma il fatto è che se vogliamo indicare un tubo di piccole dimensioni, quindi un tubo molto piccolo, in realtà usiamo la parola tubicino, quindi un tubicino, dei tubicini. Volendo si può usare la parola tubetto, però a me personalmente la parola tubetto fa venire in mente in primo luogo i contenitori che vi ho mostrato.
Ecco, io vi ho fatto vedere dei tubetti di dentifricio, di maionese, di crema antidolorifica. Nei tubetti di solito vengono messe creme di vario tipo o anche, per esempio, la colla. Ma passiamo al nostro secondo oggetto che è un po' più complicato, o meglio, è collegato a più parole. Questo oggetto comunemente viene chiamato spazzolino, più precisamente questo è uno spazzolino da denti. Se vi state chiedendo perché si dica spazzolino da denti e non spazzolino per i denti, ebbene, qualche tempo fa avevo fatto un video in cui spiegavo quest'uso particolare della preposizione da. Qua in alto vi metto il link, mi raccomando, dategli un'occhiata. Quindi ecco, diciamo che tutti dicono semplicemente spazzolino, uno spazzolino, degli spazzolini. La cosa interessante della parola spazzolino è che è una parola derivata, quindi originariamente è diminutivo di spazzola. Questa è una spazzola. Questa è una spazzola, questo è uno spazzolino. Spazzola è una parola femminile, quindi dico questa spazzola. Spazzolino è una parola maschile, quindi dico questo spazzolino. Questa è una spazzola un po' più piccola, io comunque la chiamerei una piccola spazzola, proprio perché se dico uno spazzolino a tutti viene in mente lo spazzolino da denti. Nello specifico questa è una spazzola per scarpe. Poi esistono invece spazzole per capelli o spazzole da donna, quindi una spazzola per capelli, che sono quegli oggetti che vengono usati per pettinarsi. Cioè più che per pettinarsi, per allisciare i capelli. Vabbè, insomma, non me ne intendo. Comunque sì, avete capito cosa sono le spazzole. Ritornando al nostro spazzolino, allora questa parte qui si chiama manico, quindi il manico dello spazzolino, oppure l'impugnatura, quindi il manico oppure l'impugnatura. In particolare poi se ci sono delle cose di gomma, no? Vedete che ultimamente tendono ad aggiungere queste parti di gomma per avere una presa migliore. Possiamo dire che è un'impugnatura ergonomica. Perché mettono queste parti di gomma? Perché fondamentalmente quando ci si lava i denti, in questo modo il dito non scivola, cioè il dito non si sposta, cioè c'è la gomma che in sostanza blocca il dito. Comunque sia, questo è il manico, questa è la testina, questa parte qui si chiama testina, la testina dello spazzolino, e poi c'è una parola che probabilmente non conoscete che è setola. Singolare setola, plurale setole. Queste sono le setole dello spazzolino. Queste parti, vabbè, insomma, avete capito quali sono le setole. Allo stesso modo queste sono le setole della spazzola. C'è anche un altro oggetto che ha le setole, ovvero il pennello. Probabilmente, anzi quasi sicuramente conoscete la parola pennello. Ecco, anche il pennello di solito ha un manico e delle setole. Le setole sono queste cose qui. Quindi una setola, delle setole. Prima di concludere volevo dire una cosa. Allora in italiano si dice lavarsi i denti, non si dice spazzolarsi i denti. Anche se in realtà questo gesto, no? Tecnicamente è il gesto di spazzolarsi i denti, in italiano l'espressione è lavarsi i denti. Quindi in italiano non si dice spazzolarsi i denti è molto importante, ma si dice lavarsi i denti è molto importante. Lo so che in altre lingue è diverso, ma in italiano si dice così, quindi si usa il verbo generale lavarsi e non il verbo tecnico spazzolarsi. Quindi io dirò mi lavo i denti oppure mi sono lavato i denti. Non dirò mi spazzolo i denti oppure mi sono spazzolato i denti. Non chiedetemi perché, ma le cose stanno così. Ecco, questo è quanto. Spero che questo video vi abbia aiutato a imparare nuove parole, nuove espressioni italiane. Qui in alto magari vi metto il link a un altro video che ho fatto e che vi consiglio vivamente di guardare se vi interessa parlare bene la lingua italiana. Mi raccomando, dategli un'occhiata.